Buonasera e benvenuti alla nostra rassegna letteraria sul filo del discorso. Siamo alla Primavera con gli autori, organizzata dalla Biblioteca del Comune di Olbia. Siamo qui per esplorare un'opera che tocca il cuore di tematiche etiche ed attuali, attraverso la lente della letteratura. Fratelli Animali di Edgar Kupfer Koberwitz, tradotto e curato con l'edizione da Giannella Biddao. Questo breve saggio filosofico, scritto di nascosto durante gli ultimi mesi di prigionia nel campo di concentramento di Dachau, ci invita a riflettere sullo sfruttamento e il dolore degli animali e sul profondo legame tra la violenza sugli animali e quella sull'essere umano. La serata sarà arricchita dalla presenza di Cristina Ricci, che dialogherà con la curatrice, offrendoci ulteriori spunti di riflessione e approfondimento sul pensiero dell'autore e sul significato del suo lavoro nel contesto attuale. Vi invitiamo a immergervi in questa presentazione illuminante e a partecipare alla discussione che ne seguirà. Vi ricordo che la presentazione è trasmessa in diretta sul canale di YouTube della biblioteca, dove sarà conservata e potrà essere rivista quando volete. Grazie, buona serata. Quindi un caloroso buonasera a tutte e a tutti. Per questa serata speciale con un'autrice speciale, perché Giannella è autrice, oltre che docente, traduttrice e divulgatrice, e quindi ha una personalità molto variegata e complessa e direi con una parola profonda, ecco, una personalità molto profonda che va a fondo delle cose, come è andata a fondo di questo lavoro che oggi presentiamo, e per il quale lei ha chiesto cortesemente la mia partecipazione. Io sono molto contenta, anche perché leggendo questo testo mi sono commossa, mi sono emozionata e ho sentito anch'io il bisogno di approfondire. Sicuramente non è un testo che lasci indifferente o che passi così. E quindi sono molto contenta di dialogare anche con voi e di cercare anche nuovi spunti rispetto al lavoro che ha fatto Giannella, che qui abbiamo delle sue alunne, quindi adesso è una docente qui ad Olbia, ma è stata formatrice all'Università di Sassari, ha insegnato a Berna in Svizzera, quindi insomma ha un profilo multilinguistico acclarato e delle esperienze anche coraggiose, diciamo, non è da tutti frequentare questi luoghi. Inoltre è anche autrice di un romanzo, quindi non è alla sua prima impresa da scrittrice. Questo, ripeto, non è un suo testo, però è una traduzione importante, la prima traduzione in lingua italiana, e poi è stata corredata da un apparato, diciamo, filologico molto rigoroso, che insegue il testo in tutto il suo percorso, nelle sue varie pubblicazioni, e sin dalla primissima dopo la Seconda Guerra Mondiale, e lo contestualizza molto bene nel tempo storico. Il testo di Tierbrüder, Fratelli Animali, un titolo bellissimo, è stato pubblicato nell'agosto del 2023 per i tipi della libreria universitaria. La traduzione è corredata da un saggio introduttivo, da cenni biografici sull'autore tedesco che si chiamava Edgar Kupfer Koberwitz, e da considerazioni sul pensiero animalista, e poi da una proposta didattica, quindi è molto completo e fonte di grande ispirazione. Inoltre occorre dire che questo testo, Fratelli Animali, ha raggiunto in brevissimo tempo la prima posizione nei libri più venduti nella sezione Ambiente, Trasporti e Pianificazioni delle case editrici scientifiche italiane, diventando così un bestseller, in un certo senso un piccolo caso editoriale. Certo che la copertina è molto bella, ma eccola,
ha una copertina molto bella e il titolo è accattivante. Inoltre è un libro che si divora. E come vi dicevo, il testo originale fu scritto da un autore, una personalità tedesca, Edgar Kupfer-Koberwitz, che fu scrittore, memorialista, pacifista tedesco. Fu scritto, come ha annunciato Matteo, di nascosto in mezzo, cioè alle atrocità di un campo di concentramento, quello di Dachau, in un periodo in cui 12.000 persone solamente in quel periodo persero la vita in 4 mesi e mezzo. La sua prima pubblicazione avvenne a Francoforte nel 1947. Queste sono delle premesse, un piccolo inquadramento, ma vorrei subito coinvolgere Giannella rivolgendole 3 domande in una, e cioè: primo, come sei venuta a conoscenza di questo libro, ovviamente, e poi che cosa ti ha spinto a tradurlo, e inoltre come ti spieghi questa risonanza, questa bella risposta che c'è stata dai lettori. Quindi 3 domande in una, perché comunque Intanto funziona, mi sentite? Intanto grazie a tutte e tutti per essere qua. Sono veramente felice di vedere i vostri volti sorridenti. Sono contenta del fatto che voi abbiate percepito l'importanza della tematica e l'importanza anche di questo lavoro, che è un lavoro fondamentalmente di ricerca, una ricerca che ha accompagnato ovviamente un desiderio dell'anima, ma un desiderio che è di una potenza indescrivibile. Ringrazio Cristina per aver accolto la mia richiesta con prontezza e professionalità e anche carineria, e la biblioteca per ospitarmi per la seconda volta qua. Inoltre ringrazio anche un mio giovane amico che è seduto lì in fondo, che è Sergio, anche lui per aver accolto la mia richiesta di sostegno. Insomma, ecco, sono molto contenta di tutto. Quindi, per rispondere alle prime 3 domande, dunque io ho scoperto Edgar Kupfer-Koberwitz nel 2020 durante una mia ricerca notturna sulla questione animale. Le mie ricerche notturne sono sempre proficue, mi portano sempre da qualche parte, il favore della notte. Collaboro con una radio di Milano che è Radio Vegit e ho ideato e curo una rubrica che si chiama Parole etiche ritrovate, testi di insospettati autori animalisti, e per cui ho creato una puntata per la radio su Kupfer. Questa rubrica è curata anche da Massimo Wertmüller, che è il nipote di Lina Wertmüller, e lui mette a disposizione la sua voce, oltre a essere un famoso attore, anche un famoso doppiatore. Quindi ho creato questa puntata, però non ho trovato molte informazioni su Kupfer, perché, a dire la verità, prima di questo lavoro di ricerca online non circolava nulla. I suoi libri sono introvabili, quindi sono riuscita a ricavarne una puntata, ma dopo la puntata però ho sentito che c'era una sorta di vocina che mi richiamava e mi spingeva verso di lui nuovamente. Addirittura io pensavo fosse ebreo all'inizio, perché essendo finito in un campo di concentramento avevo dato per scontato che fosse ebreo, invece no, era proprio un tedesco doc. Ed era finito lì dentro perché si era espresso, pare, in maniera sprezzante contro il regime nazifascista. Quindi, per rispondere alla tua seconda domanda, c'era questa spinta interiore, questa voce che mi diceva: eppure devi approfondire, e così ho approfondito, no? Spiritus flat ubi vult. E all'epoca abitavo in Trentino e quindi ho ordinato il libro in lingua originale e l'ho letto tutto d'un fiato, perché un libricino comunque non è molto spesso, ma è comunque molto consistente dal punto di vista emotivo.
una volta letto il libro c'era sempre questa eco nella mente, nell'anima, e allora quando sono ritornata in Sardegna nell'agosto del 2021 ho deciso di tradurlo, perché ho detto non è possibile che un testo così non sia stato ancora tradotto in italiano, perché c'è comunque un movimento animalista, antispecista di una certa consistenza, abbiamo intellettuali anche di rilievo, antispecisti, quindi mi sono detta perché io? E questa domanda me la sono posta per diverso tempo. Perché io? No? Perché non l'ha fatto qualcun altro? Forse perché conosco il tedesco, forse perché comunque è stata una sorta di matrimonio in cielo con quest'uomo, no? Poi facendone ricerca si diventa quasi amici, anche se non si ha mai avuto l'occasione di conoscersi. Questo è il potere della metafisica, no? E quindi ho iniziato a tradurre. L'opera è stata tradotta dal tedesco soltanto in polacco ed è stata pubblicata, poi c'è una traduzione in inglese che circola online gratuitamente e credo anche una in croato che però non è disponibile online, ma né quella in inglese né quella in croato sono state pubblicate. Quindi questa a tutti gli effetti è la seconda traduzione in una lingua straniera dell'opera di Kupfer. Nelle edizioni tedesche non c'è una contestualizzazione dell'opera, c'è soltanto l'opera, l'essenza, diciamo, che è tantissimo perché è un libro che si legge in fretta, però va metabolizzato, insomma, da infiniti spunti di riflessione. Però dicevo, nelle edizioni tedesche, in nessuna edizione tedesca c'è una parte dedicata alla vita, al pensiero, se non qualche riga, ma veramente poca roba. E quindi mi sono detta no, non mi basta, visto che io sono tanta in tutti i sensi, allora ho detto ma sì, facciamo anche una ricerca sulla vita di quest'uomo che è comunque degna di essere divulgata, no? Eppure sul suo pensiero. Quindi cosa è successo? Non trovando nulla online e nelle biblioteche, ho dovuto cercare i testi originali che adesso faccio anche circolare. Questa è la prima edizione del 1947, non so se ci siamo capiti, la prima edizione in assoluto. Ecco, possiamo 47 farla Francoforte. del 47, della Manu Verlag, che non esiste più questa casa editrice, trovata da un antiquario tedesco. Questo è un altro libro che è stato essenziale per la scrittura del mio saggio introduttivo, che è di Dachauer Tagebücher, cioè i diari di Dachau, trovati lo stesso da un antiquario tedesco. Poi magari se qualcuno si vuole alzare e far circolare i libri, così gli date un'occhiata. Ecco qua, lì c'è, non so, Ludovica, se vuoi far circolare quello, così dategli un'occhiata, poi lo fate circolare. Quindi questi sono i primi libri che ho trovato. La mia contentezza è inenarrabile, perché immaginatevi quando mi sono arrivati i pacchi, salti di gioia, insomma, perché sono appunto introvabili. In Italia i Dachauer Tagebücher li hanno soltanto in 3 biblioteche fuori dalla Sardegna, quindi non era neanche possibile fare il prestito e comunque era un libro che dovevo per forza avere. Poi ho trovato gli scritti di Barbara Distel, che è l'ex direttrice del memoriale dell'ex campo di concentramento di Dachau. Lei ha scritto alcuni saggi e quindi sono riuscita a trovare quelli abbastanza facilmente. Sono riuscita a trovare un'intervista introvabile, cioè ho impiegato un anno, che si intitola Ein Hermit in Sardinien, ein Märchen für Erwachsene, cioè un eremita in Sardegna, una favola per adulti. Questa è un'intervista che fu fatta a Kupfer, che aveva vissuto per più di 20 anni a San Teodoro in Sardegna, poi anche a Macomer, a Siniscola, però per più di 20 anni a San Teodoro. Gli fu fatta questa intervista da una giornalista tedesca negli anni 70 per una radio che adesso non esiste più. E quindi mi sono detta, adesso io dove la ripesco questa intervista? L'ho trovata negli archivi di Radio Bayern 2, che aveva poi decenni fa fagocitato questa radio che non esiste più. Un anno di tira e molla di email, insomma, però alla fine ce l'ho fatta.
E non ultimo sono riuscita a intervistare anche un signore che si chiama Francesco Calvano, che ha creato un archivio privato di fotografie, informazioni, documenti, video su Kupfer, e avevano vissuto anche alcuni anni insieme in Sardegna. Quindi tutto questo è stato fatto perché io credo molto nel valore educativo di quest'opera di Kupfer. Kupfer era vegetariano, quello che oggi chiameremmo vegano ante litteram, e lui parla del vegetarianesimo all'interno di quest'opera, e io credo che sia necessario divulgare questa cultura, che non significa fare proselitismo, ma significa divulgarla in maniera scientifica, affinché poi le persone possano sapere anche... Sì. Se mi permetti, andrei per tappe, no? Sì. Perché questi sono, come avete potuto diciamo già assaggiare, quest'opera ci offre veramente tanti spunti. E quindi comincerei proprio dalla persona per arrivare poi appunto al vegetarianismo e all'animalismo, eccetera. Diciamo che Kupfer è una vera e propria Entdeckung, come dicono i tedeschi, una scoperta. Tanto più, come tu ci hai già rivelato, che ha trascorso gli ultimi 20 anni, credo, anche dal 1977 almeno, no, dal 1963 all'86 in Sardegna, quindi 20 anni, e noi non ne sapevamo nulla di avere una persona così vicina anche a San Teodoro, alla Caletta, a San Leonardo Siete Fuentes, a Macomer, quindi un eremita in Sardegna, sì, che viveva con i suoi animali da eremita, ma che prima di approdare in Sardegna aveva avuto una vita non banale, tumultuosa direi, aveva girato molti luoghi, era un italofilo convinto, infatti come tanti altri tedeschi, durante il periodo, diciamo, dell'ascesa al potere di Hitler, il periodo nazista, si era, tra virgolette, rifugiato in Italia, nelle isole dell'arcipelago campano, perché Ischia e Capri sono stati veramente, anche la costiera amalfitana, molti tedeschi sono andati là pensando di sfuggire in questo modo a una situazione che sicuramente era pesante per soprattutto appunto un autore che durante la sua detenzione in un campo di concentramento scrive un testo sugli animali. Quindi è una cosa molto emozionante, che vi dice tanto già del profilo caratteriale di questa persona, della sua psicologia. Ma parliamo proprio delle tappe della sua vita, chi era, dove ha vissuto, e poi forse ha trovato la sua pace qui in Sardegna, la sua dimensione, perché è rimasto 20 anni, quindi questa è una cosa molto interessante che dovrebbe essere ancora indagata, secondo me. Bene, Kupfer era, come ho detto prima, proprio un tedesco doc, si spostò tantissimo già dalla giovane età, all'età di 18 anni era già in Italia, faceva la guida turistica per i tedeschi, era in Campania, amava molto la Campania. Poi si spostò in Francia, insomma viaggiò tantissimo, visse in Svizzera e parte delle informazioni è stata difficile reperirla perché sono comunque molto frammentarie, quindi ho cercato di rimetterle, quel poco che ho trovato, di rimetterlo in ordine cronologico, e mi sono concentrata soprattutto sugli anni della deportazione, perché con i diari di Dachau lì avevo praticamente tutta la sua vita, ecco. Quindi quello che è arrivato della vita precedentemente alla deportazione sono informazioni, insomma, purtroppo insufficienti, perché non c'è un granché, però insomma sì. Diciamo che era una persona che viaggiava molto, estremamente sensibile, divenne vegetariano all'età di 18 anni, quindi giovanissimo, proprio in Italia, a Ischia.
Una volta poi liberato dal campo di concentramento andò a vivere negli Stati Uniti, lì rimase per 6-7 anni, ma non era soddisfatto della sua vita lì, perché nonostante fosse una persona di cultura era costretto a fare lavoretti tipo il Babbo Natale all'ingresso di un negozio, insomma, e quindi non si sentiva realizzato, ecco. Per cui poi dagli Stati Uniti è ritornato in Europa, ma non voleva ritornare in Germania per ovvi motivi, e andò a vivere in Svizzera, poi nel nord Italia, poi di nuovo in Campania, poi insomma alla fine è approdato in Sardegna, dove decise di rimanere vivendo come un eremita. Aveva ben pochi amici, questo è almeno quello che mi ha raccontato Francesco Calvano. Una volta qui ha vissuto con poco. Nell'intervista condotta dalla giornalista tedesca, la giornalista tedesca chiede: ma lei di che cosa vive? Perché non ha un'assicurazione per la famiglia, non ha un'assicurazione privata, non ha un lavoro fisso. E lui, da persona spirituale, era molto credente lui, e aveva un approccio alla vita molto antroposofico anche. Da persona così spirituale, direi quasi una asceta, una sorta di mistico, rispose: noi viviamo di natura, viviamo di luce, di energia, di quello che Dio ci dona. Ora, per me è un po' difficile da un lato pronunciare la parola Dio, perché io non sono credente. Questa è l'unica cosa con cui, diciamo, non è che io non sia d'accordo. Ho una certa spiritualità, io lo chiamo amore, lui lo chiamava Dio, vabbè. Però ecco, per far capire che tipo di persona era una persona che non aveva paura della povertà, anche perché dopo aver vissuto 4 anni e mezzo in un campo di concentramento è chiaro che riusciva ad affrontare la vita con un'altra attitudine, ecco. Non è da tutti, No. Ciao, sì. Comunque noi sappiamo che lui intrattenne anche un rapporto con il principe Aga Khan, per esempio, chiedendogli un supporto per la sua azione, diciamo, militante contro il randagismo. Non contro il randagismo, diciamo a favore degli animali randagi. E sappiamo anche che aveva delle amicizie molto importanti con degli intellettuali tedeschi, svizzeri, quindi sicuramente era una persona carismatica. Io su questo ci metto la mano sul fuoco. Era una persona che si faceva ascoltare. La sua giovinezza, hai detto, Capri e Ischia praticamente erano, come vi dicevo, a Capri proprio si era trasferito un pittore abbastanza importante, si chiamava Diefenbach. Peraltro ho avuto proprio modo di ricercarlo quest'anno a Capri per altri lavori che ho fatto. Era un pittore utopista, Karl Diefenbach, che praticamente su quest'isola aveva stabilito una sua comunità, aggregando molti spiriti liberi, un po' così figli di fiori, no? Un mondo hippie anti-litteram, fatto di rapporti molto stretti con la natura, di relazioni antiborghesi, di musica, arte, rifiuti della violenza, e soprattutto anche erano tutti vegetariani convinti, tutti. E quindi amo immaginare anche il nostro incontrare queste persone, e praticamente gli è bastato un colloquio, no? Da quello che mi sembra di aver letto in un'intervista, è bastato, perché il suo animo era già pronto per questo, per accettare di diventare vegetariano. E sicuramente non fu una posizione salutistica, assolutamente, bensì una posizione filosofico-spirituale, no? Come quella spiegata da tanti appunto intellettuali e filosofi, soprattutto provenienti dall'area tedesca. Mi viene in mente Max Horkheimer, no, il quale paragona il capitalismo a un grattacielo altissimo. I piani alti sono occupati dai ricchi e si scende sempre più in basso per scendere ai proletari, ma c'è la cantina, e nella cantina chi c'è?
ci sono i nostri poveri animali. E quindi ecco che lui lo scrive proprio: finché ci saranno degli animali schiavi, ecco che ci saranno ancora degli uomini schiavi, poiché per detenere gli altri in schiavitù si deve imparare a esercitarci sul piccolo. Ecco, quindi diciamo che questo vegetarianismo di Kupfer è una posizione filosofica che si lega, è proprio, diciamo, fa parte del suo animalismo e del suo specismo, no? E quindi ci mette in luce anche lui il paradosso animale. No, il fatto che appunto poi lo spiega anche molto bene nelle sue lettere. Ecco, vogliamo focalizzarci adesso un attimo su questo aspetto, sul suo vegetarianismo, e forse è nella prima lettera che ne parla un po' di più, e comunque insomma su questa sua posizione filosofica, spirituale, direi. Intanto vorrei raccontare un aneddoto, no, di quando lui diventò vegetariano. Si trovava proprio a Ischia con probabilmente il pittore di cui parliamo è lo stesso. Lui non fa menzione di questo nome, io non sono riuscita a trovare il nome di questo pittore tedesco, ma immagino che sia quello menzionato da Cristina. Ed erano a pranzo in un ristorante, quindi è arrivato il cameriere per l'ordinazione e il pittore tedesco ordina un pranzo vegetariano. Al che Kupfer dice: ma come? Lei è una persona così simpatica e adesso si scopre che invece è vegetariano. E l'altro risponde: mi dispiace se questa mia posizione la turba, però io non mangio animali perché non voglio nutrirmi della sofferenza e della morte degli altri. E quello era stato un momento illuminante per Kupfer, perché lui in quel momento, esattamente in quel momento, decise di diventare vegetariano. E allora subito rispose: sa cosa le dico? Neanche io. Ordini per me quello che ha ordinato per lei. E così è iniziata una storia, una grande storia d'amore, perché il vegetarianismo, il veganismo sono storie d'amore, di amore metafisico, che durò per tutta la vita, addirittura anche all'interno del campo di Dachau per 4 anni e mezzo. Immaginatevi la sofferenza di quest'uomo lì dentro, eppure riuscì a rimanere fedele ai propri ideali. Addirittura c'è un altro aneddoto interessante, no? Lui, da buon tedesco, una volta che il campo fu liberato dagli americani, chiese agli altri sopravvissuti di scrivere delle referenze, perché voleva che si sapesse che lui all'interno del campo si era comportato sempre bene. Quindi c'è in particolare la referenza di un sopravvissuto belga che dice, che conferma appunto un comportamento nobile di quest'uomo, sempre pronto ad aiutare gli altri, e poiché era vegetariano addirittura cedeva la sua razione di carne, quel poco che ovviamente le SS gli davano, agli altri, ma cedeva anche le verdure, insomma condivideva di tutto, ecco. Quindi rimase fedele ai suoi ideali anche in una condizione di vita veramente tragica. E quello che ho potuto notare durante questa ricerca è che mentre prima della deportazione a Dachau l'animalismo, il vegetarianismo per lui erano veramente una questione di ideali, durante questa esperienza quello che si evince dai suoi scritti è che lui si rifugiò nell'empatia per gli animali. Lui creò una dimensione metafisica proprio, no? Una sorta di metafisica della disperazione, un pensiero che potesse donare distacco dall'orrore che si viveva quotidianamente. Nel diario del 27 marzo del 44, come scrive nei
nei Dachauer Tagebücher, lui esprime proprio infatti il desiderio di allontanarsi dall'umanità. Lui dice vorrei scappare dall'umanità, vorrei andare lontano in Africa o in montagna, vorrei stare sotto una palma a respirare aria fresca, possibilmente con gli animali, perché gli animali sono creature pure. Queste sono le parole sue, a differenza dell'uomo che è quasi sempre impuro. Ecco, quindi lui si è proprio rifugiato, era gli animali, l'animalismo, oltre ad essere idealismo, ma sono stati anche un'ancora di salvezza, probabilmente. Sì. Certo, e infatti in Sardegna poi ha proprio continuato, ma realizzato in toto questo suo, la dimensione che lui aveva scelto per se stesso. Quindi Edgar Kupfer-Kubawitz ha vissuto il dramma della deportazione perché era un dissidente, no? Perché si era espresso con dissidenza nei confronti del regime. Poi voglio anche sottolineare che il suo arresto è avvenuto proprio in Italia, lui era sfuggito, era venuto in Italia e in Germania, ma purtroppo è stato arrestato a Ischia. Quindi questo per dirvi come era capillare insomma il sistema delle delazioni eccetera. E comunque lui vive sulla propria pelle il dramma della deportazione a Dachau, dove a rischio della vita scrive un corposo, adesso è diventato un libro ovviamente, quel libro che sta circolando, mi sembra che siano 1800 pagine di memorie importantissime, a rischio della vita appunto perché non si poteva scrivere ovviamente, e durante un suo provvidenziale ricovero in un settore ospedaliero, in un ospedale dove era meno controllato, quindi verso la fine della sua deportazione, della sua detenzione, che lui dedica e scrive queste lettere, questo testo sugli animali, in cui lui paragona, e questo è molto interessante come proprio dinamica di pensiero, l'olocausto degli uomini all'olocausto degli animali. E non c'è differenza, è lo stesso olocausto, sono le stesse camere a gas dalle quali fuma lo stesso odore di morte. E quindi c'è un passaggio, cara Giannella, che è tratto dalla famosa intervista dell'Eremita in Sardegna, in cui Edgar rievoca proprio questo pensiero terribile del parallelo tra l'olocausto umano e quello degli animali, in questo caso dei cani, ed è un parallelo al quale che lui illustra avendo visitato, essendo andata a visitare negli Stati Uniti, che raggiungerà dopo la liberazione, un'organizzazione che si occupava di animali randagi, e quindi si trovò a parlare lì con la persona deputata all'organizzazione di questa Human Society cosiddetta, il veterinario. Sì. Io non so, lo vuoi leggere tu? Sì. Questo passaggio è a pagina? È a pagina 27. Pagina 27. È molto toccante, quindi vi prego di avere un po' di pazienza con me, perché questo è proprio il sunto di tutta la ricerca. Il messaggio precipuo è questo. Il termine olocausto, no? L'espressione olocausto animale a volte crea un po' di fastidio, perché si pensa che l'olocausto sia soltanto quello degli ebrei, però il termine olocausto è un termine molto antico, risale alle sacre scritture, si parla proprio di olocausto animale, no? Quindi il sacrificio degli animali agli dei, quindi in realtà è un prestito che è stato fatto il secolo scorso. Quindi
All'interno di questa associazione lui parla con il veterinario e riporta, nell'intervista fatta negli anni 70 a San Teodoro, riporta a volte le parole del veterinario. Allora disse: venga, e vidi una cosa simile a una cabina telefonica e chiesi: cos'è? Sì, replicò lui, questo è un macchinario con cui sopprimiamo i cani con l'elettricità. E mi condusse in una stanza attigua dove vi erano dei grandi cestelli, tipo lavatrici. E li aprì uno dopo l'altro. Erano pieni di cadaveri di cani. Poi disse: in questi cestelli gli animali vengono uccisi con il gas. Questa è una montagna intera, abbiamo avuto dei giorni di festa. Era dopo Natale. Abbiamo avuto dei giorni di vacanza e per questo motivo non sono stati ancora smaltiti. Quando mi voltai e andai via, vidi all'improvviso un cagnolino che voleva fare amicizia con me. Era legato. Allora domandai al veterinario: e questo cane? Ah, disse, di lui ci occupiamo adesso. Il cane tremava e mi guardava. Terribile, davvero terribile. Mi guardava con degli occhi... A questo punto devo raccontare un'altra cosa, altrimenti non si capisce cosa voglio dire. Nel 1941, credo, venne nel campo di concentramento di Dachau, sono stato prigioniero nel lager di Dachau per quasi 5 anni, venne nel lager di Dachau una commissione che avrebbe dovuto stilare un elenco degli invalidi. Ciò significava che gli invalidi sarebbero andati in un vecchio castello nei pressi di Linz e avrebbero ottenuto un lavoro dietro una scrivania, insomma, il paradiso. Così sono corsi tutti a farsi inserire nell'elenco con qualsiasi malattia, chi era privo di un mignolo e chi aveva qualsivoglia acciacco. Dunque venne un'equipe di medici e iscrisse tutte queste persone nella lista. Noi che stavamo a Dachau già da un po' di tempo eravamo cauti. Poi i medici andarono via e coloro che erano stati inseriti nell'elenco esultarono di gioia. Questo per noi era il paradiso, avere un tetto e non essere presi a calci. Bene, il primo gruppo partì soltanto dopo un paio di mesi e ci meravigliammo che le persone a novembre furono portate via con addosso solamente le uniformi di tessuto leggero. Successivamente furono portate via altre persone e tornò indietro una protesi di un arto e sentimmo tramite un cugino che scriveva che questo o quello erano morti. In seguito trapelò dalle stesse SS, le quali non mantenevano sempre i segreti, che quelle persone morirono tutte nelle camere a gas. Si trattava all'incirca di 2000 persone che furono inserite nella lista e che erano totalmente ignare di ciò che sarebbe successo loro. Le deportazioni proseguirono. Non poté essere salvato nessuno, neanche una persona. Era impossibile per noi. Non potemmo salvare nessuno. E tra coloro che salutarono per l'ultima volta c'era un uomo che guardava con degli occhi infinitamente tristi. Con gli stessi occhi mi guardava il cagnolino. Ed era come se mi stesse guardando uno di questi compagni che morirono nelle camere a gas. E il veterinario disse: ci occuperemo di lui, ma il cane tremava, mi guardava. E qui Kupfer piange. Uscii con il medico e di fronte a quella che sembrava una cabina telefonica c'era un cane morto. E improvvisamente quel cagnolino che era legato era già nella camera elettrica della morte. C'era un tizio che lo bagnò con del liquido e questo cane, che era tanto amichevole, cercò di prendermi la mano con la bocca. E pensai: devi salvare il cane, ma era troppo tardi, il liquido, e poi se lo porti a casa e non puoi tenerlo, allora devi riportarlo indietro ed è ancora peggio, ma dovresti salvare quel cane. E poi ci fu la scossa e il cane morì. Per settimane non sono riuscito a superare questo fatto accaduto in questa organizzazione, la Human Society, e non sono riuscito a superare nemmeno il mio fallimento. Così il destino mi ha risposto e mi è successo quello che non mi era mai successo prima nella vita. Da allora i cani mi sono venuti sempre incontro e ho potuto fare per loro quello che non ero riuscito a fare per quel cane.
È molto commovente questo passaggio e appunto ci racconta tanto dell'animo di questo uomo, ma anche di un fatto esperienziale, no? Che sicuramente non è passato così, senza traumi nella sua vita. Ci sono tanti piccoli racconti che Kupfer fa nelle 4 lettere che scrive ad un amico immaginario e che compongono quindi il corpus di questo libro. Per quanto riguarda appunto il paradosso animale, no? Che ci sono animali che noi oggi teniamo come pet animals e altri che invece riusciamo a mangiare tranquillamente, leggerò anch'io un piccolo testo di una baronessa tedesca tanto per chiarire meglio. Non mi crederà se le dico quanto mi dispiace per l'aragosta ogni volta che la getto nell'acqua bollente, quando cerca di arrampicarsi per scappare fuori e devo spingerla nuovamente dentro. Ma noi mangiamo volentieri l'aragosta e altrimenti come si dovrebbero preparare questi animali? Così mi ha detto una volta una baronessa tedesca che mangiava l'aragosta con gioia e che non poteva sopportare quando un cocchiere picchiava un cavallo o un carrettiere maltrattava un asino. Ogni volta si infuriava. Per un uccellino che aveva una zampa spezzata versò molte lacrime. Mi fermo qui perché è evidente, insomma, il messaggio. Quindi è chiaro che il nostro Edgar vive in una empatia totale con l'altro animale, non solo con l'altro umano, e ci ricorda proprio delle posizioni che ormai sono entrate, no, nella nostra civiltà, diciamo, come pensiero filosofico. E sicuramente io penso che lui conoscesse Edith Stein, penso di sì, perché insomma è lei che ha, la filosofa che poi è morta anche lei ad Auschwitz, che però ha scritto la sua tesi di laurea proprio sull'empatia, l'empatia, chiamandola con tante, avvicinandosi a questo concetto profondo che noi oggi frequentiamo molto, no? Perché lo abbiamo fatto nostro, vero? Però quando ero piccola ancora non la conoscevo questa parola, ma è stata Edith Stein a lanciare questa parola e si è avvicinata all'empatia proprio attraverso anche esperienze di corpo e per passare poi all'anima e allo spirito. Questo lei la chiamava die einfühlende Vergegenwärtigung, un'empatia vissuta prima a livello di corporeità, quindi di esperienza così radicale, fisica come quella del cagnolino, no? Per poi diventare appunto un'esperienza a livello di anima, di spirito, Geist und Seele. Questo percorso di Edgar, io lo chiamo Edgar, ormai è diventato un mio amico, si esprime quindi in questo libro in 4 lettere. Sono 4 lettere scritte senza intento polemico, assolutamente, con un intento proprio amichevole a un amico immaginario. Ecco, immaginiamo Edgar in questo reparto ospedaliero da solo, mentre di nascosto immagina di avere una persona alla quale scrive le sue ragioni, 4 lettere sul perché provare questa empatia per gli animali, perché il vegetarianismo, perché l'animalismo. È uno stile molto colloquiale, ma che, come vi dicevo, allo stesso tempo ci porta a un livello filosofico.
è un trattatello, lui lo chiama Betrachtung, e Betrachtung, qui scritto considerazioni di una vita etica. La parola Betrachtung in tedesco è molto bella perché riflette proprio, è una riflessione, una meditazione. Io penso alle Betrachtungen di Kafka oppure a quelle di Thomas Mann, che proprio hanno voluto usare questa parola, così come questa parola è stata usata per appunto delle riflessioni, delle considerazioni su una vita etica. Allora, cara Giannella, ti volevo chiedere riguardo lo stile proprio di questo libricino, ecco, di queste lettere, di queste epistole inviate a un amico immaginario. Che cosa, come le hai percepite? Ti sei sentita anche tu come quell'amico a cui lui scriveva? Perché l'impressione è proprio questa, è un libro che ci dà la possibilità di identificarci, e forse era questo il suo obiettivo, o forse è stato spontaneo. Ma io credo che lui ci avesse pensato bene prima di costruire questa architettura narrativa così peculiare, no? Immaginiamoci quest'uomo all'interno di un campo di concentramento. Si è rifugiato nella questione animale per fuggire dall'orrore, no? Si è creato questa dimensione parallela per dimenticare forse un po' l'orrore che viveva durante il giorno. E io ho avuto la percezione che lui avesse riflettuto molto anche sul tipo di narrazione da utilizzare, no? Un'architettura a mio avviso perfetta, perché intanto la forma epistolare è la forma di scrittura o narrativa più difficile in assoluto, perché è molto difficile incastonare un racconto all'interno delle lettere, deve combaciare tutto, quindi già qua c'è un primo livello di difficoltà. E poi è stato geniale anche perché oltre ad aver utilizzato questa forma epistolare, ha utilizzato una narrazione molto discorsiva, colloquiale, quindi sembra veramente che l'interlocutore immaginario sia il lettore. Come hai detto tu, senza tono polemico, ma affrontando la tematica nei minimi dettagli, e rispondendo anche in maniera esaustiva alle possibili domande dell'interlocutore, cioè lui immagina le domande dell'interlocutore e dà anche le risposte, ed è tutto molto dettagliato, molto curato, con perfezionismo tedesco, oserei dire. Sì, sicuramente ha pensato a lungo e si è salvato forse anche dall'abbrutimento del campo di concentramento con questi pensieri dedicati agli animali, ma non solo, ovviamente agli uomini e agli animali. Io non voglio rubarvi lo spazio per eventuali domande, perché ce n'è veramente tante, quindi ti faccio l'ultima domanda. Giannella è una studiosa che ha trovato anche lei delle ragioni di vita e che oltretutto cerca di strutturare anche tutta questa sua ricerca, cerca di strutturare con grande generosità, direi, facendo delle proposte anche costruttive, appunto didattiche, no? A favore dei suoi studenti, a favore del corpo docente. E questo è molto importante per diffondere sempre di più una posizione appunto di empatia, una posizione che oggi sappiamo è sempre più indispensabile, questo spostamento dall'uomo, dal centro, dall'antropocentrismo verso un biocentrismo, e quindi va coltivato, va studiato, va incentivato, va promosso, e questo Giannella lo fa anche
diciamo utilizzando anche questo strumento, lo strumento di questo libro, quindi affiancando all'opera di Edgar anche la sua specifica di divulgazione, di promozione di tematiche che indubbiamente devono direi essere sempre più focalizzate a scuola, giusto? Sì. E quindi qui abbiamo anche dei testimoni, no? Quest'anno in una seconda abbiamo proprio affrontato il tema della guerra e della pace nel percorso di educazione civica. Era stato scelto dai miei colleghi e colleghe il tema della guerra, e quindi mi sono detta, ho già la risposta. Insegnando inglese ovviamente ho proposto il tutto in lingua inglese. Ma il tema dell'animalismo, dell'antispecismo, no? L'antispecismo è un movimento culturale, filosofico e politico che ha come obiettivo quello di scardinare l'ideologia del dominio della specie umana sulle altre specie. Parallelamente al rifiuto della discriminazione di specie, rifiuta qualsiasi altro tipo di discriminazione, quindi di orientamento sessuale, di etnia, di credo, eccetera. Quindi questa è un'opera antispecista, ante litteram, si può dire. Il termine antispecismo è stato coniato negli anni 70 da uno psicologo, un professore di psicologia dell'Università di Oxford, che è Richard Ryder. Quindi questa è un'opera antispecista, è una traccia di antispecismo, forse quella principale, è appunto il paragone tra i due olocausti, no? Quindi il tema dell'animalismo, dell'antispecismo, dell'etica animale, chiamiamola come vogliamo, è molto intersezionale, nel senso che può essere trattato all'interno della dimensione della guerra e della pace, all'interno della tematica del femminismo, no? Già alla fine del 1800 le femministe americane si erano occupate anche di animali, è nato lì il movimento femminista animalista. Pensa che anche Garibaldi era animalista. Sì, vedi. ho letto un suo discorso al Parlamento italiano, è incredibile, a favore degli animali. Pensa, ecco. Quindi questo tema è veramente intersezionale. Si vuole parlare di violenza sulle donne, ok, si può paragonare, ci sono studi scientifici, ecco, non sono le chiacchiere di due animalisti, ma ci sono studi scientifici di psichiatria. Si vuole parlare di bullismo, si può parlare anche di animalismo contemporaneamente, ecco, quindi è un tema molto intersezionale che può essere proposto liberamente, come ho detto all'inizio, senza fare proselitismo, ma in maniera scientifica, perché gli studenti e le studentesse hanno il diritto di crearsi un'opinione su questa tematica e poi scegliere la strada che vogliono. Ma non trovo giusto privare gli studenti della possibilità di conoscere questo tema, che ormai è un tema di cui si parla quotidianamente, anche perché è un'emergenza in primis etica ma anche ecologica. Secondo i dati della FAO 70 miliardi di animali muoiono ogni anno, 70 miliardi solo per scopi alimentari. A questi si aggiungono poi un inestimabile numero di animali acquatici, si stima che siano 170 miliardi gli animali che muoiono ogni anno. È chiaro che dobbiamo fare qualcosa, non è accettabile tutto questo, e se non a scuola dove? Quindi la scuola, le università sono i primi luoghi, no? I luoghi dove si esercita il pensiero critico, al di là poi delle scelte alimentari di una persona, però è d'obbligo ormai conoscere la tematica, perché senza conoscerla non si può neanche intraprendere un cammino, ecco. Bene, io a questo punto vi ringrazio veramente dell'attenzione e sottolineo appunto la profondità di questo libro, l'emozione che esso suscita e soprattutto anche veramente il pensiero, la spiritualità che
che esso suscita. E siamo aperti alle vostre domande, soprattutto alla nostra traduttrice, Grazie. autrice, augurandole che questo libro appunto trovi sempre maggiore diffusione. E voilà, a voi la parola, caro pubblico. Tutto è rovesciabile, quindi la posizione biocentrica e quella antropocentrica dal punto di vista ontologico sono assolutamente equivalenti, perché è una questione proprio di, per usare l'espressione di Kuhn, di Thomas Kuhn, di riorientamento gestaltico, cioè a seconda di quello che puoi vedere. Puoi vedere il coniglio, puoi vedere l'anatra, vedi la stessa cosa, però sono due percezioni diverse, due paradigmi incommensurabili. Io credo che soprattutto nella scuola sia molto importante, ecco, più che promuovere un'idea, promuovere la riflessione e quindi la problematizzazione, anche proprio nell'ottica del successo dell'idea, ok? Nel senso che il ragazzo, questo lo dico per esperienza, anche esperienza di insegnante, poi aderisce molto più convintamente a una posizione se ha la percezione che gli sia stata dimostrata l'opzione contraria, no? In tutta la sua coerenza logica. D'altra parte la posizione antropocentrica è una posizione umanistica, una posizione cristiana, una posizione che nella nostra civiltà ha un ruolo importantissimo. Ecco, quindi io questo ti chiedo, cioè se c'è questo lavoro anche di problematizzazione, magari un lavoro anche interdisciplinare, chiedendo magari anche, non so, la collaborazione di altre voci, chiaro? Ecco, questa è una cosa. Poi un'altra cosa più particolare, insomma, non vorrei che certe posizioni troppo radicali, tipo la dissociazione cognitiva, no? Ovvero sia, appunto, mangi l'aragosta, empatizzi con l'uccellino e mangi l'aragosta. Ecco, non vorrei che posizioni così manichee fossero controproducenti proprio dal punto di vista dei diritti degli animali. In che senso? Nel senso che se tu a uno gli dai del dissociato, questo sai come reagisce? Ok, allora io me ne sto dalla mia parte e con te neanche ci discuto. Secondo me posizioni così estreme, oltre a essere discutibili proprio sul piano logico-filosofico, visto che non dimentichiamo che la filosofia è l'atteggiamento socratico, il rovesciamento e la problematizzazione, rischiano di essere controproducenti anche sul piano psicologico, capito? Ti sto dando del dissociato, ok, allora vuol dire che con me non ci vuoi parlare perché già mi stai etichettando e io semplicemente mi trincero sulla mia posizione e con te neanche ci parlo. Certo, può essere un rischio, ma c'è un però, ovvero l'onestà che ognuno di noi deve ricercare dentro se stesso, no? Poi c'è quel dialogo interiore con la propria coscienza. Io posso magari rispondere a questa domanda con la mia esperienza personale, pratica. Sono stata tanti anni vegetariana, dall'età di 25 o 26 anni sino a 8-9 anni fa, quindi sono stata nel limbo del vegetarianismo per tanti anni, sino a che poi, vedendo dei video terribili, lì veramente sono rimasta sola con la mia coscienza. Erano dei video severi, insomma, rappresentavano una realtà che è quella del latte, che è brutale e non è meno violenta di quella della carne, dell'industria della carne. Lì spetta ad ognuno di noi. Poi alla fine sì, la filosofia, le posizioni manichee, va bene tutto, però poi ognuno deve fare i conti con la propria coscienza. Io li ho fatti e certamente mi sono, come dire, è stato triste constatare che per anni avevo vissuto nell'inconsapevolezza e nella cecità.
Per quello io prima ho detto non è questione di fare proselitismo, è questione di portare l'argomento in maniera scientifica, questo è essenziale. Ci sono i dati della scienza, i dati della FAO, i dati dell'ONU, persino l'ONU caldeggia le diete vegetali, che se ne dica, ma c'è un report del 2021 in cui si elencano tutti i benefici. Questi sono dati scientifici, ormai la tendenza è quella. Purtroppo millenni di antropocentrismo hanno portato a un declino etico. Gli animali sono altri abitanti del pianeta, no? Ci sono anche i trattati, c'è l'articolo 13 del Trattato di Lisbona sul funzionamento dell'Unione Europea, di cui l'Italia fa parte, no? Non è come ha detto un nostro ministro qualche settimana fa che l'unico essere senziente è l'uomo. Probabilmente questo ministro non conosce il Trattato di Lisbona di cui l'Italia fa parte. Ecco, gli animali sono esseri senzienti che noi abbiamo desoggettivizzato, cosificato, e questa è una realtà ontologica. Poi va bene tutto, non si deve fare proselitismo, sono la prima che lo dice, non si può dire a qualcuno tu soffri di dissonanza cognitiva, però è importante far sapere, così come l'ho scoperto io e tanti altri che la pensano come me e hanno scelto questo stile di vita, è importante sapere cos'è la dissonanza cognitiva, no? Ci sono studi anche in inglese, sono stati studiati soprattutto in ambiente anglofono, si parla di meat paradox, cioè il paradosso della carne. Ma di dissonanza cognitiva soffriamo tutti, chi magari, per esempio anche i fumatori che cercano di smettere di fumare però non ci riescono, quindi la dissonanza cognitiva è una problematica un po' diffusa, non riguarda solo il mangiar carne, ecco. Poi non lo so, io credo che a lezione dopo millenni di antropocentrismo io sento di dire che l'antispecismo sia la controparte, non mi sento di poi magari saranno gli studenti, che poi gli studenti spesso quando ne parliamo dicono cose che io stessa non vorrei dire proprio perché magari ho paura di andare un po' oltre, ma sono loro che mi anticipano. Per me è una grande sorpresa, ovviamente, che io accolgo con gioia. Quindi io credo che quello che si deve fare sia portare la tematica in maniera scientifica e lasciare poi gli studenti liberi di discuterne, senza obbligarli a prendere una strada o un'altra, però è una tematica che peraltro viene anche proposta, è stata proposta anche dall'Istituto Superiore di Sanità già decenni fa con il progetto L'uso e l'abuso degli animali, spunti per un'azione didattica. C'è una bella introduzione anche di un opuscolo messo a disposizione delle scuole proprio dall'Istituto Superiore per la Sanità. Ci sono le indicazioni di quello che adesso si chiama MIM, no? L'ex MIUR, il Ministero dell'Istruzione del Merito, sulla questione animale, nel punto 2 delle indicazioni per il programma di educazione civica. Il punto 2 riguarda l'ecosostenibilità, si parla anche di rispetto per gli animali. Quindi la controparte è l'animalismo, la controparte è l'antispecismo. Altrimenti non lo so, i passi da fare sono molto pochi. Poi giustamente è una discussione aperta senza obbligare nessuno, ma ben venga poi il confronto libero, ecco. Ci sono altri commenti? Sì. Nel senso che io vedo che invece stiamo andando comunque in quella direzione. Se noi guardiamo adesso le trasmissioni televisive, anche documentari, si parla di linguaggio dei capodogli, delle balene, quindi un riconoscere che sono degli esseri che quasi hanno un'intelligenza che è veramente oltre quella che pensavamo, che fanno dei ragionamenti strategici sia nella caccia, nel comportamento anche.
E vedo anche che comunque se si vanno a vedere i dati, le balene cioè, c'è stato un periodo storico in cui quasi le avevano sterminate, adesso in molte zone è stata vietata proprio nell'86, comunque già sono state, in molte zone ormai non esiste più la caccia alla balena, fortunatamente. Quindi anche i rinoceronti, queste popolazioni, se si vanno a vedere i dati, si sta andando fortunatamente verso quella direzione. E quindi non è. E anzi, il fatto che ci siano articoli come quello che l'anno scorso a Golfaranci una signora ha comprato una ragosta in un ristorante e l'ha liberata. Ci ha fatto l'articolo. Cioè, prima un tempo era impensabile. Quindi la cosa bella, almeno in quello che sento io, è che comunque va benissimo parlarne, ma fortunatamente si sta andando già in quella direzione. E la riflessione che ha fatto Giannella degli studenti, secondo me è verissima. Cioè, ma anche la scena di Sandokan, che quando eravamo bambini uccideva la tigre e dicevamo, oh, i bambini di adesso, quella scena, molti la rifiutano. No, è già stato fatto un esperimento in una scuola, me l'ha riferito un papà, che quella scena è stata considerata abominevole. Noi, benché adesso andiamo in questa direzione, all'epoca non la vedevamo così. Cioè mio padre era cacciatore e adesso l'idea che mio padre fosse stato cacciatore un po' lo vedevo normale quando ero piccola, però fortunatamente anche io poi sono diventata vegetariana, quindi sono una persona che anche quando piove con la pila sto attenta perché non voglio schiacciare le lumache. Come Kupfer. Io, cioè, quando piove proprio sto lì attenta perché io le mosche prima le schiaccio, adesso apro la finestra e la faccio uscire. Cioè mi trovo a fare delle cose che dico, cioè fare uscire le mosche mi sembra esagerato. Io faccio uscire, se posso, dico apro. Il nuovo umanesimo. Quindi io questo. vedo che fortunatamente andiamo già. Poi, come dice Giannella, non deve essere una forzatura. Anche a volte dico, io lo faccio. Adesso vedo anche mia suocera che accende la pila e non pesta le lumache. Cioè, ce lo fa anche lei, cosa che prima non ci pensava. Ma con l'esempio e magari non imponendo niente, anche parlandone, secondo me è bellissimo. Ecco, questa è una riflessione. Sì, l'esempio secondo me conta, l'esempio Sì. senza imporlo. Sì, si può dare l'esempio, si possono portare argomentazioni, però è un'urgenza etica comunque. Perché è vero che magari adesso si è più sensibili da un certo punto di vista, però i dati purtroppo parlano chiaro e 170 miliardi ogni anno. Perché siamo tanti noi, quindi. Se non è un olocausto questo, ecco, io credo che in tedesco si dice sachlich bleiben, no? Quindi rimanere agganciati al fulcro della questione e i numeri parlano chiaro. L'opera di Kupfer è veramente un'opera di sensibilizzazione importante perché lui per esempio parla di queste mucche caricate su questi camion della deportazione e descrive il loro viaggio dall'inizio alla fine, che si tratti di mucche allevate all'aperto, si parla adesso di allevamento bio, allevamento etico, un ossimoro praticamente perché la pratica dell'allevamento ha un fine utilitaristico. Non si può, cioè l'amore non ha un fine utilitaristico, no? Si alleva con amore, non esiste tutto questo. Quindi ecco, è pur vero che da un lato c'è una sensibilità maggiore, però se rimaniamo veramente agganciati al fulcro della questione, no? Basta guardare gli occhi di questi animali nei camion. Sono terribili, circolano a parte quelle che vediamo nelle strade noi, no? Ma circolano delle immagini di una tristezza unica. Ecco, io credo che Pirandello diceva che di fronte agli occhi degli animali crollano tutti i sistemi filosofici, no? Ecco. C'è qualcun altro che diceva... Sì, è una... No, ma per carità. Certo. Nel senso che comunque l'argomentazione razionale, a mio avviso, deve essere comunque prioritaria. Anche l'empatia è una questione di cui si può discutere, anche razionalmente, no? Ad esempio, tu non riuscirai mai a convincermi che io debba empatizzare per un serpente nello stesso modo in cui empatizzo per il mio cane, perché non ci riuscirei mai. Quindi, allora mi chiedo, ma cos'è questa empatia? Ne vogliamo parlare razionalmente?
Ma il punto è che noi ci dobbiamo, cioè io credo che noi dobbiamo comprendere che qualsiasi essere vivente, che sia una mosca, che sia un cane, che sia un serpente, eccetera, ha un suo perché. Cioè io non credo che la vita di un cane valga più di quella di un serpente o di una formica. Sono esistenze. Ecco, la vita è un miracolo, no? Quindi ogni creatura senziente ha diritto all'esistenza. Poi è una questione, come dicevi anche tu prima, di percezione, e lì ognuno deve guardarsi dentro. Io non posso spiegare agli altri o tantomeno obbligare gli altri a percepire una creatura più o meno di valore. Io posso portare delle argomentazioni scientifiche, posso stimolare il dibattito, però poi mi fermo. Poi ognuno dentro di sé deve guardarci da solo. Io ma per qualsiasi argomento è così, che sia, non lo so, un argomento di politica, di partiti politici, non lo so, ecco, io poi a un certo punto posso portare le mie argomentazioni in maniera scientifica, con delle ricerche valide, poi però mi fermo, perché ognuno deve guardare dentro di sé da solo. Lì la questione della percezione, posso dire, ci sono dei trattati, come dicevo prima, no? La dichiarazione di Cambridge, la dichiarazione di New York, l'articolo 13 del Trattato di Lisbona, la dichiarazione universale dei diritti degli animali, c'è tantissimo, no? In cui si attesta che addirittura anche gli invertebrati, per esempio il polpo, è un animale intelligentissimo. Quindi addirittura non solo provano sentimenti, provano emozioni, ma hanno una coscienza e una consapevolezza. Questo è quello che posso raccontare, leggere assieme alle mie classi. Poi però quello che viene percepito interiormente, lì io non posso farci più niente. Ecco, per quello dico, comunque è giusto, è un diritto degli studenti conoscere l'argomento e poi rifletterci anche dopo e vedere, insomma, che strada prendere, se si vuole intraprendere una nuova strada. Bene. Quindi con questo chiudiamo questo interessantissimo incontro. Sicuramente ce ne torniamo a casa con tante riflessioni sull'argomento e avremo tanto tempo a che fare con la nostra coscienza, vero? E con tutte le questioni che appunto oggi sono sempre più stringenti e anche di attualità, direi, il benessere animale, la vita etica, eccetera. Allora, grazie ancora del vostro partecipato ascolto e alla prossima, Giannella, complimenti e tanti auguri. Grazie a tutte voi, a tutti voi per essere stati qua, per gli interventi molto pertinenti e calzanti. Grazie a Cristina per avermi accompagnato, a Sergio, anche lui è stato gentilissimo, Matteo e tutta la biblioteca. Grazie.